Nell'asfissiante silenzio di una nazione che gemeva sotto il peso di millenni di tradizioni, l'aria stessa era congelata. Siamo nel tardo XIX secolo in India, una terra di innumerevoli bellezze e altrettante tristezze. I templi erano magnifici, i rituali impeccabili, ma i cuori delle persone erano freddi. Una siccità spirituale aveva colpito il paese, profonda e implacabile, come la siccità dei monsoni che lasciava avvizzire i raccolti. Gli dei erano legione, ma Dio sembrava assente. La religione era un oceano di regole, ma una goccia di acqua viva non si trovava da nessuna parte. In questo clima di religiosità formale, in cui il destino di una donna era segnato alla nascita e l'ombra di una vita da vedova equivaleva a una condanna, il cielo preparava segretamente una rivoluzione. Non era una rivoluzione di spade o di manifesti politici, ma una rivoluzione del cuore, accesa nella vita di un vaso che il mondo non avrebbe mai scelto. Nei circoli più elevati dei Brahmani, la casta sacerdotale, crebbe una ragazza di nome Ramabai. Il suo spirito era affilato come una spada cerimoniale, il suo intelletto un faro in un mondo che negava l'istruzione alle donne. Non era una donna comune. All'età di 12 anni sapeva recitare a memoria 18.000 versi delle sacre scritture indù e Purana. Eruditi e sacerdoti viaggiavano da lontano per ascoltare questa bambina prodigio, la cui lingua parlava l'antico sanscrito con una precisione e una grazia che mettevano in imbarazzo gli uomini. Era una pandita, una maestra studiosa, un titolo che non era mai stato conferito a una donna prima. Era l'orgoglio dell'induismo, una testimonianza vivente della profondità della sua antica saggezza. Ma dietro la brillante mente si nascondeva un'anima assetata. I rituali non portavano pace. La filosofia non riempiva il vuoto e gli dei, che descriveva in modo così eloquente, non potevano asciugare le lacrime che piangeva in segreto, mentre la fame e la malattia portavano via la sua famiglia uno dopo l'altro. Era una regina della conoscenza, ma un'orfana nel cuore, intrappolata in una gabbia dorata di tradizione e tristezza. Il suo viaggio la portò attraverso tutta l'India alla ricerca della verità. Discusse con le menti più brillanti, studiò i testi più antichi, ma la risposta non arrivò. Poi, durante un viaggio in Inghilterra, accadde l'impensabile. Lei, la maestra dei Veda, si imbatté in un libro senza pretese. Non aveva rituali elaborati né intricati alberi genealogici di dei. Parlava di un falegname di Nazareth. Parlava di un Dio che non sedeva in cima a montagne inaccessibili, ma che scendeva a lavare i piedi dei pescatori. Parlava di un Dio che toccava gli emarginati, onorava le vedove e diceva: «Venite a me, voi tutti che siete affaticati e oppressi, e io vi darò riposo». Queste parole, così semplici eppure così profonde, la colpirono come un fulmine. Non erano una costruzione filosofica, erano una chiamata. Il momento decisivo non arrivò in una grande cattedrale o attraverso la persuasione di un famoso predicatore. Arrivò nel silenzio della sua stanza, da sola con quel libro. Lesse la storia della donna al pozzo, un'emarginata a cui Gesù offrì acqua viva. Ramabai vide se stessa in quella donna. Era la donna al pozzo dell'India, che attingeva dalle aride cisterne della tradizione, eppure rimaneva sempre assetata. In quel momento di profonda realizzazione, cadde in ginocchio. Non era un rituale, né un atto studiato. Era un crollo. La pandita, la studiosa, l'intoccabile, giaceva sul pavimento in lacrime e le sue lacrime erano una preghiera che non aveva bisogno di parole. E in quel momento di totale abbandono, il cielo toccò la terra. Non fu una dolce carezza, fu un'inondazione. Un'ondata di amore puro e incondizionato la attraversò, spazzando via il dolore di anni di perdite, il peso di migliaia di regole e la delusione per dei vuoti. Sembrò che il creatore dell'universo prendesse personalmente il suo cuore a pezzi tra le sue mani e lo ricostruisse. L'aria nella sua stanza si fece densa di una presenza sacra. Era più di una sensazione, era una persona. Gesù Cristo non era più una figura in un libro, era la realtà vivente e respirante che riempiva lo spazio. Sentì una purezza che penetrava in ogni angolo della sua anima e una forza che la spezzava e la rendeva invincibile allo stesso tempo.
In quel giorno Pandita Ramabai, la studiosa indù, morì, e Pandita Ramabai, la fiaccola ardente per Cristo in India, nacque. Non aveva solo trovato una nuova religione, aveva trovato la persona per cui ogni religione è un desiderio. Aveva trovato Dio, o meglio, lui aveva trovato lei. Se questo ti tocca, commenta ora San. I commenti. Quando Ramabai tornò in India, era una donna diversa. Non era solo la sua fede a essere cambiata, la sua intera atmosfera si era trasformata. Portava con sé un'aura, una presenza tangibile di Dio, che disarmava le persone intorno a lei. Fondò la Mukti Mission, un rifugio per migliaia di vedove emarginate e orfane, trattate dalla società come rifiuti. Ma Mukti era più di un orfanotrofio, divenne un laboratorio del cielo. Quando Ramabai camminava per i dormitori, senza dire una parola, ragazze indurite da abusi e traumi iniziavano a piangere silenziosamente, non per tristezza, ma perché l'amore di Dio che emanava da lei stava facendo crollare i muri intorno ai loro cuori. Operai che lavoravano nei giardini si ritrovavano improvvisamente in ginocchio, sopraffatti dal proprio peccato, semplicemente stando vicino a lei. Era come se un pezzo di suolo celeste fosse stato trapiantato in India e Ramabai fosse la giardiniera. Una volta un funzionario britannico visitò la missione, un uomo cinico e incredulo, venuto solo per ispezionare l'operazione. Si sedette nel suo ufficio e iniziò a porre domande taglienti. Ramabai rispondeva dolcemente, ma mentre parlava, l'uomo iniziò a sudare. Diventò pallido. Alla fine la interruppe balbettando. Chi è l'altra persona in questa stanza? Ramabai sorrise. È il mio Signore Gesù Cristo. È sempre con me. L'uomo lasciò la missione quel giorno profondamente scosso e si convertì settimane dopo. Non poteva negare la presenza che lei portava. Non predicava costantemente, ma la sua semplice esistenza era una predica. La sua vita gridava più forte di qualsiasi voce umana. Era un altare ambulante e la fragranza del sacrificio che offriva a Dio attirava chiunque avesse un'anima affamata. Se desideri questo fuoco, scrivilo voglio e prega sinceramente ora. La vera esplosione del cielo, tuttavia, arrivò all'inizio del XX secolo. Notizie del risveglio gallese raggiunsero l'India e una fame sacra si impadronì di Ramabai e delle sue ragazze. Sapevano che ciò che avevano sperimentato era solo un assaggio. Volevano di più. Iniziarono a pregare come mai prima d'ora, non solo mattina e sera. Organizzarono circoli di preghiera che funzionavano giorno e notte. Centinaia di ragazze, divise in gruppi, pregavano incessantemente per un'effusione dello Spirito Santo. Digiunavano, piangevano, imploravano Dio di aprire le cataratte del cielo sull'India. E poi accade. In una mattina qualunque, durante una riunione di preghiera, il fuoco cade. Non era una metafora. Testimoni riferirono di un'aura visibile che riempiva la stanza come una sacra nebbia. Un suono come quello di un forte vento impetuoso attraversò l'edificio. Le ragazze cadevano dalle loro sedie, non spinte dalla mano dell'uomo, ma sopraffatte dal peso della gloria di Dio. Un'ondata di profonda, straziante convinzione di peccato si impadronì di centinaia in una volta. Ragazze che segretamente nutrivano rancore si alzarono e confessarono pubblicamente i loro peccati, piangendo e implorando perdono. I ladri restituirono oggetti rubati. Il suono di centinaia di voci che piangevano di pentimento all'unisono era assordante eppure celeste. Il risveglio si diffuse come un incendio nella Mukti Mission. Le lezioni dovettero essere sospese perché studenti e insegnanti giacevano sui loro volti adorando Dio. Un gruppo di ragazze, mandato a lavorare nei campi, fu catturato dallo spirito e iniziò a pregare e profetizzare tra il raccolto. La fabbrica dove si tesseva si trasformò in una sala di preghiera. Una volta Ramabai stava viaggiando in treno con alcune delle sue ragazze. Durante il viaggio iniziarono a pregare silenziosamente. Presto la presenza di Dio riempì l'intero vagone. Altri passeggeri, indù e musulmani, iniziarono a piangere senza una ragione apparente. Alla fine del viaggio, molti vennero allo scompartimento delle ragazze chiedendo
Quale Dio adorate? Vogliamo conoscerlo. Una testimonianza particolarmente toccante è quella di una giovane ragazza di nome Souni. Era venuta a Mukti come vedova bambina, il suo cuore duro come la pietra, pieno di odio per il mondo. Durante il risveglio resistette per giorni, mentre gli altri piangevano, lei si sedeva con le braccia conserte, deridendo. Una notte, mentre era sdraiata nel suo letto, fu svegliata da una luce brillante. Al centro della luce c'era una figura di indicibile bellezza. Seppe immediatamente che era Gesù. Non disse una parola, ma il suo sguardo la trafisse. In quello sguardo vide tutto il suo dolore per il suo peccato e tutto il suo amore per la sua anima. Il suo cuore di pietra si spezzò in 1000 pezzi. Corse fuori dal dormitorio nella sala di preghiera, cadde ai piedi di Ramabai e gridò: Ho visto il Signore, mi ha perdonato. La trasformazione di Sunie è stata così radicale che è diventata una delle evangeliste più appassionate che Mukti abbia mai prodotto. Condividi questo messaggio con qualcuno che ha bisogno di essere risvegliato. Ma qual era il segreto dietro questa incredibile potenza? Non era una formula, né una tecnica, né un programma. Il segreto era nascosto nel luogo segreto. La vita di Ramabai era una testimonianza della potenza del luogo segreto. Aveva una stanza di preghiera dove si ritirava per ore. Spesso le ragazze la trovavano ancora in ginocchio al mattino, il viso segnato dalle lacrime, i vestiti macchiati dalla polvere del pavimento. Lottava con Dio per le anime dell'India. La sua preghiera non era un dolce sussurro, era una battaglia. Credeva che il trono di Dio dovesse essere preso con forza, la forza dell'intercessione persistente e incessante. Insegnò la stessa cosa alle sue ragazze. Un cristiano senza una vita di preghiera è come un soldato senza un'arma, diceva spesso. La missione Mukti divenne una centrale elettrica di preghiera. Centinaia di voci si innalzavano al cielo giorno e notte. Digiunavano regolarmente, non come un dovere religioso, ma per crocifiggere la carne e affinare lo spirito. Capivano che la potenza spirituale non è a buon mercato. Costa tutto. Costa tempo, comodità, sonno e soprattutto il proprio io. Il fuoco del risveglio non veniva alimentato con i sermoni, ma con l'olio della preghiera versato nel luogo segreto. Ramabai disse una volta a un visitatore che voleva studiare i suoi metodi: non mostrarmi i tuoi programmi, mostrami le tue stanze di preghiera. La temperatura spirituale di una chiesa o di un ministero può essere misurata direttamente dalla temperatura delle sue riunioni di preghiera. Che sfida per noi oggi! Senti questa chiamata? Allora non tacere, rispondi. Naturalmente, un'opera di Dio così potente non è rimasta senza opposizione. L'inferno infuriava contro ciò che stava accadendo a Mukti. I leader indù, che un tempo avevano celebrato Ramabai come la loro più grande studiosa, ora la chiamavano traditrice, diffondevano bugie e cercavano di sabotare il suo lavoro. Ma l'opposizione più dolorosa spesso veniva dall'interno, dalla Chiesa istituzionale. Molti missionari occidentali e leader di chiese indiane erano scioccati dal disordine del risveglio. Criticavano le esplosioni emotive, il pianto ad alta voce, il parlare in lingue e le visioni. Lo definivano isteria, manipolazione, persino demoniaco. Cercarono di costringere Ramabai a controllare il movimento e a dirigerlo verso i binari ordinati e aridi dei loro servizi di culto. Fu inviata una commissione di leader di chiesa per indagare sul risveglio. Arrivarono con blocchi per gli appunti e sguardi critici, aspettandosi di trovare fanatismo. Si sedettero a una delle riunioni e osservarono. Ma non si può analizzare la presenza di Dio, si può solo sperimentarla. Nel giro di un'ora, alcuni di questi venerabili leader giacevano a terra a piangere per la propria freddezza spirituale e il proprio orgoglio. Erano venuti per giudicare e se ne andarono dopo essere stati giudicati non da Ramabai, ma dallo Spirito Santo. Ramabai stessa affrontò l'opposizione con una serenità soprannaturale. Si rifiutò di entrare in dibattiti teologici o di difendersi in campagne diffamatorie. La sua fiducia non era nell'approvazione umana, ma nella convalida divina. Quando un eminente vescovo le scrisse mettendo in discussione l'autenticità del risveglio,
Lei rispose semplicemente: «Mio caro vescovo, non ho tempo per discutere con lei del vento dello spirito. Sono troppo occupata a issare le vele». Sapeva che la prova migliore del fuoco è il calore che emana e la difesa migliore per il risveglio erano le migliaia di vite cambiate. Rimase irremovibile, una colonna d'acciaio nella fede, ma con un cuore morbido come quello di un bambino davanti al suo Dio. Aveva imparato che quando si vive per un pubblico di uno, le critiche della folla perdono il loro potere. Le sue parole erano potenti quanto le sue azioni. Non erano discorsi preparati, ma frecce scoccate da un cuore intriso della presenza di Dio. Alle sue ragazze che avevano paura del futuro, disse: «Una vita consacrata a Dio non ha nulla da temere, nulla da perdere e nulla da rimpiangere». Quando la carestia infuriava e le scorte diminuivano, le riunì tutte e dichiarò: «I nostri magazzini possono essere vuoti, ma la sala del trono del cielo è sempre piena. Non guardiamo alle nostre mani, ma alle sue». E Dio rispose con un approvvigionamento miracoloso. Ai predicatori che si preoccupavano più della reputazione che dell'unzione, disse con tono penetrante wie Blick: «Gott salbt keine Methoden, salbt Menschen, Menschen die zerbrochen sind». Diese Sätze waren keine bloßen Zitate, sie waren Offenbarungen, die aus den Tiefen ihres Bündnisses mit dem Allmächtigen kamen. Sie sprach mit der Autorität einer Person, die wusste, wem sie glaubte. Queste storie sono più che semplici resoconti, sono inviti ad andare più in profondità. Sono prove del fatto che il nostro Dio è lo stesso, ieri, oggi e in eterno. Ciò che ha fatto in un orfanotrofio in India, desidera farlo nelle nostre città, nelle nostre chiese e nei nostri cuori, ma sta aspettando dei vasi pronti a pagare il prezzo. Se siete pronti a continuare questo viaggio e a nutrire settimanalmente il vostro spirito con la testimonianza della potenza di Dio, allora questo è il vostro momento. Non lasciate che questa sacra scintilla si spenga nel trambusto della vita quotidiana. Iscrivetevi a questo canale e attivate la campanella, perché ogni notifica non è solo un video, ma una chiamata di risveglio inviata per riaccendere il fuoco sul vostro altare. Fatelo ora e impegnatevi ad essere portatori della sua presenza in questa generazione. Gli anni passarono e le fiamme del risveglio di Mukti divamparono luminose. Il corpo di Ramabai invecchiò, ma il suo spirito si rafforzò sempre di più. Fino al suo ultimo respiro fu un'interceditrice, una madre per migliaia di persone e una sposa di Cristo, in attesa del suo sposo. Non si lasciò dietro monumenti di pietra, né ricchezze, né gloria mondana. Si lasciò dietro un'eredità vivente, migliaia di donne e uomini che furono toccati dal fuoco di Dio attraverso la sua vita e portarono quel fuoco negli angoli più bui dell'India. La missione Mukti esiste ancora oggi, una silenziosa testimonianza della fedeltà di Dio e dell'obbedienza di una sola donna che disse sì. La storia di Pandita Ramabai non è solo un bel aneddoto della storia della Chiesa, è una chiamata profetica alla nostra generazione. Viviamo in un'epoca incredibilmente simile alla sua. Le nostre chiese sono spesso ricche di programmi, ma povere di presenza. La nostra teologia è raffinata, ma i nostri altari sono freddi. Abbiamo più risorse di qualsiasi generazione precedente, ma vediamo meno della potenza di Dio. Perché? Perché abbiamo dimenticato il segreto del luogo nascosto, il segreto della distruzione, il segreto della disperata, divorante brama di più di Lui. La domanda che la vita di Ramabai ci pone oggi è penetrante. Hai fame? Sei soddisfatto di un cristianesimo formale, domenicale, o c'è in te un grido per la realtà che hai letto in queste pagine? Dio non cerca superstar, non cerca persone perfette, cerca cuori ardenti, cerca uomini e donne pronti a piegare le ginocchia, a stendere la faccia a terra e a non mollare finché il cielo non tocca la terra. Il fuoco che cadde sulla missione Mukti non si è spento, brucia ancora nel cuore di Dio, in attesa di essere riversato su ogni cuore che si arrende completamente a Lui. Sta aspettando te, sta aspettando di divorare la tua tiepidezza, di bruciare i tuoi compromessi e di trasformarti in una torcia della sua gloria. Lascia un amen se credi che questo movimento possa accadere oggi. Questo è il momento della decisione. Puoi leggere questa storia, sentirti ispirato e poi tornare alla tua vita normale.
oppure puoi accoglierla come una chiamata personale dal cielo, una chiamata a costruire il tuo altare, una chiamata a chiudere le porte alle distrazioni e ad aprire la porta alla tua stanza di preghiera, una chiamata a non accontentarti più di forme religiose vuote, ma a gridare per la presenza reale, tangibile, che cambia la vita di Gesù Cristo. Ciò che Dio ha fatto con lei può farlo anche con te, ma la decisione inizia al tuo altare. Costruirai oggi che l'altare, metterai su di esso la legna della tua volontà, del tuo tempo e delle tue ambizioni, invocherai il fuoco dal cielo. La scelta è tua. L'India è stata scossa da una donna che un tempo era intrappolata nelle tenebre, ma che ebbe un incontro con la luce del mondo. Il tuo mondo, la tua famiglia, la tua città, la tua nazione, sta aspettando qualcuno che bruci allo stesso modo. Sì, quel qualcuno inizia ora.